Oh, oh, oh! Un miraggio. Io ho sognato il padre della ballerina. Un cuoco. Un cuoco. Un cuoco. Un cuoco un nuovo figlio. Un cuoco un gioco. Baccarone, l'hai provocato e io ti dico strugare, se non è chiaro, io me ne magno. Eh sì, non abbiamo appetito e facciamo quattro salti.